Madre, farei qualsiasi cosa per salvarti. Ucciderei la persona che ti accusa. Quanta incapacità a comprendersi. I nostri dire così diversi. Quanto il tuo dolore antico è così vasto che io non posso nulla. Eppure, quanto il tuo sorridere è così importante per me. Ma il fatto di amore che ci lega, il tuo ama tua madre, è insopportabile per me. Taglierò ciò che mi logora l'anima. Mi distrugge. Se ti indico la via della salvezza, con uno sguardo arcigno tu la rifiuti. Hai solo sete di vendetta. Al riscatto delle tue emozioni non ti interessa nulla delle mie. Solo tu. Le tue macchinazioni sadiche, perverse. Io ti amo, madre. Ma taglio questo legame di morte. Lascio a te la spada. Io voglio vivere. Tu, madre. Io, figlia. Figlia. Io libero la mia anima. E libero anche il mio cuore. Accetto la tua scelta. Avrei voluto dimenticare il dolore che ho provato, ma adesso lo ascolto, ascolto i miei sentimenti di rabbia e di dolore, sentimenti che non sono tuoi, sono miei. Avrei voluto scioglierli nel rosso del sangue, ma li brucio nella luce dell'amore. Grazie a te. Sono una donna libera, nuova, una donna che è nel suo potere. Mi riconosco e ti riconosco. Usa per tutti la stessa terra, l'artigiano che presta la propria opera alle necessità di questa vita. Diverse appaiono le curve dei percorsi che guidano dove non sappiamo, illusi dal pensiero di poter scegliere quando e come fermarci. Lo deciderà l'artigiano appena sarà vinto dalla stanchezza, sfuggiranno allora dalle sue mani il respiro e il calore, e andranno in frantumi i fantasmi e le ombre, lasciando che la luce risplenda.